a lei eh a lei così bravo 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 non molliamo non molliamo bravo così su su così e se prende anche un altro su alle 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 questo è il pezzo duro non molliamo qui è ora su dai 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 è pezzo solo per tutti forza non mollare ora non mollare su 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 forza luchino su dai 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 insisti insisti non mollare non mollare ora forza dai dai che è fatta dai dai forza forza non mollare eh non mollare su forza così forza forza luchino su forza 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 così su se era facile la facciamo tutti alle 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 su su dai dai che è fatta dai che è fatta forza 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 vai alle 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 queste due falle larghe Luca falle larghe le curve cazzo forza su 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 forza, non mollare ora, è sempre una bella pedalata, vai ancora bello tondo, su, guarda bello che sei ancora, così, bravo Migarbi, forza, vedi le case, è finita lì, quella casa è finita, su, il più l'hai fatto, via Lucchino, non molliamo ora, non molliamo, dai, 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 forza, c'è 50 metri, siamo allo stop, poi sei già all'arrivo, dai, forza, non mollare Luca ora, forza, ti voglio vedere ancora più grintoso, forza, su, su, ecco lì, ecco lì, dai puoi scendere, puoi spiana, forza, forza Luca, ale, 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 forza, non mollare ora, non mollare, su, dai, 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 su, forza, forza si va a fare il tempo, su, buttaci un dente subito, subito, giù, giù, tutta ora, tutta Luca, tutta ora, forza, ale, così, ale, così, ale, così, tutta Luca, tutta, tutta si fa il tempo Luca, si fa il tempo, giù le mani, cazzo, forza Luca, mena, alle ore, alle ore, alle ore, forza, forza, forza Lucchino, si fa il tempo, su, forza, ancora di più, poi ce la puoi fare, lo vedi ce l'hai nelle gambe, cazzo, la tua convinzione di merda, forza, ale, Luca, ale, ale, che c'è il tempo, è lì l'arrivo, è lì l'arrivo, è lì l'arrivo, ale, ale, Luca, la volata, forza, lì, lì, forza, forza, dai Luca ce la fai, forza, forza, via, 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 ale, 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 Grazie